non tagliare, 3 destra, lunga, stringe 3 sinistra, su crinale, lunga, stringe 30 3 destra, lunga, stringe, su crinale, 30 tagliare, apre, tornante aperto, sinistra stai al centro, su crinale in 6 sinistra, in 2 destra, lunga, stringe non tagliare, apre taglia, in 5 sinistra in 3 destra, lunga, in 5 sinistra in 6 destra, lunga, apre, su crinale, 30 4 sinistra, lunga, apre, 16 4 sinistra, lunga, apre, conto 4 destra lunga, apre, su crinale in 5, sinistra lunga, su crinale, rallenta, 2 destra, stringe. 3 destra su crinale, in 4 sinistra, tieni la destra su crinale, 30 nel cancello, 6 sinistra, su crinale lunga, in 2. 5, sinistra. 8 da. In 2 sinistra, in 6 destra, apre 50, 3 destra lunga, stringe. In 4 sinistra, in 3 destra lunga, apre su crinale attraverso il cancello. In 4 sinistra, in 3 destra lunga, stringe, 1 stringe. In 6 sinistra, su crinale, 6 destra, 3 destra lunga, in 5 sinistra e 3 destra lunga, stringe, su crinale. In 5 sinistra, in 5 stru, 3 destra, 6 destra, 3 destra, 3 destra, 4 destra, 3 destra, 4 destra. Grazie a tutti In 5 sinistra In 1 destra stringe in 2 sinistra 3.30 4 destra su crinale in 2 sinistra 3.30 4 sinistra lunga In 1 tagliare 4 destra In 4 sinistra lunga stringe In 2 destra lunga Apre In 4 destra lunga Apre In 2 destra lunga In 2 destra lunga In 2 sinistra In 2 sinistra In 2 sinistra In 3 sinistra In 3 sinistra In 3 sinistra